Un'altra parte, un'altra parte, un'altra parte. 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 Sì, sì, sì! Sì, sì! Ma sminni! Sì, che hai mai spavuto la racca, tu dici? Sì, non ci sono. È un problema. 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 Alla НА e su... In termse su di punto di che. Zaa, su, bravo! Bravo lei. Da, pau! Hoch, hoch, Hoch! Vi a entrato questo cos'ho. Schnello, non miro la parla. Grazie!